Mi viene chiesto spesso quale acqua utilizzare: acqua di rubinetto, acqua in bottiglia, di plastica o in vetro, oppure osmosi, e quale tipo di osmosi. Devo dire che quando gli interessi in campo sono enormi, le confusioni sono proporzionalmente enormi, perché gli interessi in campo utilizzano varie strategie, dirette e indirette, per creare confusione. La logica è sempre delle 3C: prima convinci col tuo potere economico, utilizzando i mezzi più o meno leciti, e il secondo step, se non riesci a convincere, confondi, quindi per ogni verità cerca ne crei altre 100 che diluiscono il vino, diluiscono la verità, e se non riesci né a convincere né a confondere, corrompi le persone, gli opinion leader. Bene, quindi questo è un esempio di questo settore. L'acqua, intanto bisogna dire che è il cibo più importante, perché l'acqua, ogni reazione metabolica nel nostro organismo avviene nell'acqua, perché attraverso l'acqua introduciamo le sostanze e assorbiamo le sostanze, perché l'acqua è importante per la termoregolazione, per la circolazione, perché l'acqua aiuta a eliminare i tossici, per cui se uno è stitico deve bere molta acqua. Allora il primo consiglio quindi è la quantità di acqua, quindi bere appena ci si alza la mattina subito 2 bicchieri d'acqua, se ci sia anche quando è possibile del limone, un po' di limone, questo è ancora meglio. Poi bere acqua nel corso della giornata, non bere la quantità di acqua tutti una volta, perché altrimenti va subito ai reni e non è il tempo di lavare tutto l'interno. Quindi è importante bere 20 minuti, mezz'ora prima di mangiare. Se uno è obeso sarebbe meglio anche 10 minuti, un quarto d'ora prima, così ha un appetito inferiore. E poi se uno non ha la prostata, la sera 2 bicchieri di acqua prima di andare a letto, perché l'acqua aiuta i sistemi di riparazione. Siccome la notte funziona il parasimpatico e quindi è il momento in cui praticamente ristrutturiamo tutto ciò che è stato usurato nel corso della giornata, e quindi entra in funzione il parasimpatico, è importante bere l'acqua. Quindi questo per quanto riguarda la quantità. Ma quale acqua bere? Questo sull'acqua bisogna fare un po' di chiarezza. Allora, c'è lo stesso un progetto, sulla base anche di un progetto Ambiente e Tumori, che è stato fatto, promosso dall'AIOM. Cos'è l'AIOM? L'Associazione Italiana di Oncologi Medici, quindi un'associazione scientifica di oncologi, in cui nel progetto Ambiente e Tumore si dice chiaramente che la regolamentazione, la normativa in merito alla potabilità dell'acqua è estremamente carente, perché si favoriscono gli interessi commerciali rispetto ai bisogni di salute della gente. Questo per dire che c'è una normativa carente in merito alla potabilizzazione delle acque. Attraverso la nostra normativa noi recepiamo quella europea e con delle carenze. Faccio un esempio. Noi, per definire l'acqua potabile o di rubinetto o di acqua minerale, diciamo che dobbiamo rientrare con alcune sostanze nei limiti di legge. Si tratta di 40-50 sostanze, adesso non ricordo, comunque dell'ordine delle decine. Ma le sostanze che noi possiamo trovare nell'acqua non sono 40-50, sono decine di migliaia di sostanze. Per cui voglio far capire, se io faccio le analisi a ciascuno di voi, faccio l'analisi della glicemia, non posso dire che il sangue va bene, posso dire che la glicemia è normale, ma magari il rene non sta funzionando. E quindi cosa devo fare? L'azotemia e la creatinina. Allora vedo la creatinina e la glicemia che vanno bene, dico ok, il sangue va bene. No, perché può essere che il fegato non va bene, per cui devo fare le transaminasi, le gamma GT e potrei continuare. Per cui con le analisi io trovo ciò che cerco, ciò che non cerco c'è e magari non lo so. Questo per far capire è una cosa importante, perché io voglio sempre dare gli strumenti di critica, non credere a me, lo dico spesso perché voglio che la gente utilizzi il pensiero, il potere del pensiero, perché nel momento in cui crede perde il potere, perché crede a qualcosa, un'autorità esterna. Uno deve comprendere, poi deve verificare sulla base dei risultati. E allora per comprendere, ecco, voglio far capire che noi possiamo
avere dell'acqua di bottiglia e dell'acqua di rubinetto definita potabile in cui ci sono delle sostanze cancerogene o comunque tossiche. E quindi è fondamentale capire che c'è una normativa carente, non solo per questo, ma anche perché c'è la possibilità della deroga. Faccio un esempio. L'arsenico, secondo la normativa, può essere e deve essere entro certi limiti, mi pare che sia 5 microgrammi litro, però c'è la possibilità della deroga, cioè nel senso che se l'acqua, per motivi della situazione contingente nel territorio, supera questo limite, c'è la possibilità di fare la deroga. Per cui le regioni come Lazio, la Toscana, la Lombardia e qualche altra regione hanno bevuto acqua con dei limiti superiori, molto superiori a 5, fino a 50 microgrammi litro. E quindi è una cosa incredibile, se consiamo che l'arsenico è cancerogeno, perché sono state delle indagini che fanno vedere che nelle unghie ci sta l'arsenico e l'arsenico è cancerogeno. Quindi la gente non sa queste cose. E allora è importante sapere qual è la giusta acqua da bere. Una domanda perfettamente legittima perché l'acqua è fondamentale. Voglio fare ricordare anche un'indagine dell'ISPRA. Ebbene, l'ISPRA facendo un'analisi delle acque ha notato che ci sono ben 100, nella sua analisi che ha fatto, 131 pesticidi diversi e addirittura nel 36% dei casi superavano il limite previsto dalla normativa. Per cui il problema è, uno, sapere che l'acqua ha una caratteristica particolare, ha la capacità di solubilizzare, ha una sua storia. Quindi l'acqua quando arriva nel rubinetto o nella bottiglia ha una sua storia e devo sapere la storia dell'acqua e che cosa ha incontrato. E allora intanto nella bottiglia di plastica bisogna dire, abbiamo capito che quella del rubinetto è definita potabile, però spesso ha delle sostanze nocive per i motivi che ho detto, perché l'acqua si arricchisce di sostanze nel suo percorso e sono nell'acqua. Poi si aggiungono delle sostanze, basta pensare all'odore del cloro. Capita, molte volte uno apre il rubinetto e c'è l'odore del cloro. Queste sostanze introdotte spesso possono favorire la reazione, la formazione anche di sostanze cancerogene. Per cui il problema è a monte e capire la storia dell'acqua, di quale sostanza ha incontrato lungo il suo percorso. E anche nelle bottiglie di plastica, la plastica che viene utilizzata generalmente è il PET, quindi polietilene tetraftalato, per cui nel PET, a seconda di quanto tempo l'acqua è sostato nell'acqua e della temperatura a cui è stata esposta, pensiamo ai camion o ai depositi che sono a contatto col sole, cede delle sostanze che possono essere gli ftalati, che sono interferenti endocrini, la formaldeide, l'acetaldeide, che sono cancerogene. La formaldeide è anche responsabile di leucemie, quindi classificate proprio dall'Organizzazione Mondiale della Sanità, dallo IARC, come cancerogeni. Il bisfenolo A, che è un interferente anche endocrino, per cui ci sono una serie di sostanze. E allora bisogna evitare le acque in bottiglie di plastica, evitare l'acqua di rubinetto per i motivi che ho detto, e quindi bisogna preferire acqua in bottiglie di vetro, che vengono però da alte sorgenti, perché più è alta la sorgente meno ha una storia, cioè nel senso meno zone industriali o zone artigianali o zone di agricoltura intensiva dove un uso di pesticidi, fitofarmaci o altro, e per cui non si è arricchita di queste sostanze. Quindi più alte sono le fonti, migliore è. Però a monte di tutte la migliore acqua è quella a osmosi inversa, perché quella a osmosi inversa ci sono dei filtri che devono essere di 1 millesimo di micron, quindi non è qualunque osmosi, ma osmosi inversa con filtri di 1 millesimo di micron, perché in questi filtri praticamente passa solo l'acqua. Quindi tutti eventuali metalli pesanti, vernici, coloranti, insetticidi, chemioterapici, perché per esempio si possono trovare chemioterapici. Sono stato a un convegno di oncologia veterinaria dove appunto mi facevano vedere che usano chemioterapici e poi i cani, i gatti vanno a fare pipì dappertutto, quindi alla fine vanno anche nell'acqua, chiaramente. Quindi il discorso è molto complesso e articolato, però quello che voglio far capire è l'osmosi inversa
pulisce, fa passare solo l'acqua e quindi è il sistema sicuramente migliore, e quell'acqua poi va utilizzata sia per bere e sia per cucinare, perché anche l'acqua per cucinare, perché quando c'è la bollitura, se c'è un inquinamento biologico, sicuramente con l'inquinamento biologico vengono distrutti i batteri, funghi, virus, ma le sostanze chimiche si possono concentrare. E quindi assolutamente, quindi è importante per la salute preferire in ordine di importanza l'osmosi inversa con filtri da 1 millesimo di micron. In seconda istanza bottiglie di vetro di fonti alte.